Il coccione di prima mattina, eccolo qua, io sono un grande tifoso del Napoli ma amo il Barça da sempre e ci voglio dedicare questo bellissimo coccione, e voilà, coccione smollicato come sempre Allora, mettiamo la fantastica crema di colore Una valanga di pancetta locale, et voilà Ancora qua, mozzarella di bufala affumicata Ecco qua, Barça, la mia squadra più simpatica e più forte del mondo, il Barça E per finire ci mettiamo un poco di pistaccio fresco che facciamo noi Eccolo qua, il coccione del Barça, vamos, vamos Barça Forza Napoli e Forza Barça, vamos